Negli ultimi anni c'è questa cosa qua che non so se è un bene o se è un male Prima di partire a suonare non provo più niente Anche nei tuoi live? Sì, sì Cioè sei più freddo di staccato? Oh, assolutamente Perché secondo te è una roba che ormai è diventata abitudine? No, poi ci ho pensato su Più che altro è strano perché dovrei avere l'ansia da prestazione E invece si trasforma in un... non vedo l'ora di salire sul palco Ok, diventa gasamento Sì, perché... non lo so, ne ho parlato un sacco di volte questa cosa qua Il palco è l'unica... è il mio posto sicuro È l'unica cosa che so che so fare, che so fare bene So che quando salgo sul palco non sono quello che sono sempre È il mio posto sicuro e quindi è la mia isola felice Quindi quando salgo lì sparisci tutto Tu sai che sei